questo video voglio farvi vedere la collezione delle musica 7 stereo 8 che ho colonne sonore vi faccio vedere quale colonna sonora originale del film il padrino parte 2 queste bellissime lando fiorini c'ho due serie 8 di lando fiorini ovviamente con canzoni diverse i pu pullover alessandra parsiva forse ancora poesia dei pu poi c'ho questa my sweet summer sweet bellissima anche questa poi tre cassette rca bella con la custodia sembra quasi un mazzo di carte questo bruno lauzi gabriella ferri gianni oddi questo è un sassofonista tipo come fausto pavetti poi il giardino dei semplici le favole del giardino bellissima questa questa poi raul casatei domenico modugno questa è musica latina perez prato bellissima bellissimo pure questa tanz discoteca poi il meglio di adriano serentano be jeans be jeans bellissima con la canzone famosa run to me pianola tonino a miscella tonino a piscella ripeto riccardo fogli ciao amore come stai il sole l'area la luce il cielo io ti porto via giulietta giulietta sacco giulietta sacco vi faccio vedere i retri delle serie 8 di riccardo fogli ciao amore come stai questa il sole l'area la luce il cielo rarissima introvabile anche questa io ti porto via questo è tutto se il video vi è piaciuto mettete mi piace buona giornata a tutti e iscrivetevi al mio canale